Ha vinto in rimonta, conquistando il 54% delle preferenze. Francesca Valenti, che accusava in partenza un ritardo di 5 punti percentuali rispetto allo sfidante, è il nuovo sindaco di Sciacca, la prima donna ad indossare il tricolore nella città delle Terme. L'avvocatessa 47enne, appoggiata dalla centrosinistra, al ballottaggio ha avuto la meglio sul candidato di centrodestra Calogero Bono. Valenti succede a Fabrizio Di Paola. Una curiosità, anche il fratello, che di nome fa Franco, è sindaco, guida la vicina Santa Margherita. Francesca Valenti ha voluto dedicare la vittoria alla mamma che non c'è più. In questa tornata di supplementari in Sicilia c'erano altri 6 comuni chiamati alle urne per eleggere il sindaco. Riflettori ovviamente puntati su Trapani, dove però la partita sarà da rifare. Il miracolo invocato da Piero Savona, unico candidato a sindaco rimasto in gara dopo l'autoesclusione del rivale Mimmo Fazio, coinvolto nella recente inchiesta a Mare Nostrum, non c'è stato. I 2 quorum, 50% dell'affluenza e 25% dei consensi, non sono stati raggiunti. In massa i trapanesi non si sono presentati ai seggi, ha votato solo il 26,75% degli aventi diritto. Ma intanto a chi si è ritirato, Fazio, che ha lasciato la città praticamente in mano al commissario, poi a Forza Italia e a 5 Stelle, che hanno fatto la stessa dichiarazione per spingere i propri elettori a non andare a votare. Credo che a pagare sia stata la città di Trapani e i cittadini che subiranno le conseguenze di un commissariamento lungo. Trapani dunque si è risvegliata questa mattina senza sindaco e senza consiglio comunale, poiché decadono anche i consiglieri eletti al primo turno, in quanto non è possibile procedere alla ripartizione dei seggi senza la proclamazione di un vincitore. L'assessore regionale agli enti locali, Luisa Lantieri, ha annunciato che sarà nominato un commissario unico. Questi i risultati negli altri 5 comuni dell'isola. A Termini Imerese, Francesco Giunta del centrodestra vince sul filo di lana su Vincenzo Fasone con il 50,59%. A Niscemi si registra il successo di Massimiliano Valentino Conti su Francesco La Rosa, entrambi sostenuti da liste civiche. Conti conquista il 58,65%. Salvatore Astuti è il nuovo sindaco di Palagonia, ha avuto la meglio su Salvatore Valerio Marletta con il 55,96% dei voti. Nell'altro comune etneo, Scordia, Francesco Barchitta è riuscito a prevalere su Maria Contarino con il 53,71%. E infine a Floridia, successo per Giovanni Limoli, sostenuto da liste civiche, che supera con il 59,4% il candidato del centro-sinistra Orazio Scalorino.